Già. Dai, sveglia. Già. Dai, svegliati. Vai. Dai. Vai. Già. Dai, io devo andare a lavorare. Vai tu. Dai, amore, svegliati. Un minuto. Dai, alzati. Già. Amore, dai, alzati che è tardi. Dai che devi andare a lavorare. Già. Adesso. Sei sempre il solito, guarda. Già. Guarda che io vado. Ricordati di dare da mangiare al gatto. Mi raccomando. Ciao amore. Ciao. E svegliati che devi andare a lavoro. Un bacio. Un bacio amore. 2. Ciao. Ciao. Dai. E adesso avanzate. Dai cazzo Gianluca! Io te guardo e vedo il capolinea del genere umano. Cazzo! Gianluca, credi di essere meglio di me? Sfidami, dai, sfidami, forza! Poi il problema tuo Gianluca è che proprio fisicamente fai schifo, cazzo, con tutti i soldi che abbiamo speso per farti la sport. Vaffanculo Gianluca! Dai Gianluca, cazzo! Ma vaffanculo Gianluca! Com'è andata il lavoro oggi? Bene amore, te? È il solito. Un casino. Che casino hai lasciato qua? No, guarda che era da ieri, Non ho... Ma stamattina quando sono andata via non era così. No, guarda che era da ieri, ti stai sbagliando, era l'altro ieri che era Vabbè, dopo metti a posto. Già! Ti sei dimenticato di aprire le scatolette per il gatto! Ma glielo devo mangiare! Ma è chiusa! Ma sì, io non posso- Deve essere chiusa, guardalo! Tesoro! Già! Un attimo adesso si riprende! Ma devo aprire! Ma no, già, ma sta male! Sta male! Non vedi che sta bene? Non si muove Guarda il nemmeno! sorriso! Non si muove Non si nemmeno! muove! Ma Lo vedi che non si non è muove? il solito! Stupido, ti sei dimenticato di dargli da mangiare! Visto? È in formissima! Tesoro! Ogni tanto va bene! Ogni tanto va Non bene! fare mai più! Guarda! Tesoro! Anche contento! Adesso metti subito a posto là e apri le scatolette da dargli da mangiare. Io? E cos'è questa frutta? Vizioso. Amore, vado a calcio! Preparami qualcosa da mangiare quando torno! Va bene, non preoccuparti. Attento a non farti male. Quel cattivone di Gianni ti ha lasciato senza mangiare. Vabbè, mangio l'ultimo cioccolatino e poi comincio a fare le pulizie di casa. Mamma che buono.
devi dare la cera con la mano destra e la devi togliere con la sinistra. Dai la cera, togli la cera. Il respiro lo prendi con il naso e lo emetti dalla bocca. Dai la cera, togli la cera. Non dimenticare il respiro, è molto importante. Vabbè, buttiamo sull'angolo, tanto Gian non vede. Amore? Sei a casa, tesoro? Ti sei fatto male? Sono caduto in doccia. Sei caduto in doccia? Quante volte ti ho detto che ormai hai 30 anni, devi smettere di giocare a Mi pallone? ero fatto raccogliere la saponetta. Sempre le solite scuse, Guarda che specialità ti ho preparato. Ma è bruciato! Oh, sempre il solito, allora prenditi il dolce che ho fatto. Ho fatto anche un dolce, sai, per te. E cosa mangio il dolce? Ti mangi il dolce, sì. E questo? Come mai c'è finito dentro questo? Ce l'hai messo tu? No! Mi ha mandato una cena! Stupido! Io pensavo di mangiare la sorpacciata, cosa mangio? Coniglio, questo è il coniglio! Hai buttato dentro il gatto! Sei sempre il Ma l'ho solito! trovato dentro adesso! Ti meriti tutto il male di questo mondo! Ma quale vai? Io ho fame! Idiota! Sei sempre il solito idiota! Dai, vale, basta! Cioè, non lo so! È Sapevo possibile io che dovevo non vivere solo con te! Patatine e biscotti? Patatine e biscotti e te? Ancora patatine e biscotti e te? Il nulla! Ma io no a fare la spesa! Vai a farla tu, idiota! Ma ti ho dato i soldi! Dovevo guardare il gatto, quello a cui non hai dato da mangiare, ti ricordi? Che hai lasciato la scatoletta chiusa! Gliel'ho dato però! Sei solo capace Ce di l'aveva! farti male. Chiusa! Secondo te è capace di aprirla? Che ne so? Non ascoltarlo, amore. Fa tante cose questo gatto! Non ascoltarlo, sì, dovrebbe mandarti fuori di casa. Mi mangio un altro cioccolatino adesso. Strano! Vai da lì a mangiarti una pizza per la birra, Ancora questa storia! Cazzo, Vito è chiuso! Ti sta bene, hai visto? Non ti sei neanche ubriacato, adesso ti fai qualcosa da mangiare. Ti arrangi, non ti faccio niente io. Finalmente non vedo l'ora. Sì, vabbè, mi sono dimenticato di aprire la scatoletta. Non l'ho avuto apposta, ero in tavola stamattina. E poi lì non chiama chi lo sente. Guarda, amore, l'ultima volta però, che sia l'ultima volta. Non l'ho fatto apposta alla fine. Devi volergli bene. Ma io gli voglio bene. Sentilo. Lo sento. Però Lo sento al pensi mattino e sempre- sera sempre. Non essere sarcastico. Non sono sarcastico, sto dicendo che lo sento sempre. Dai, mangia. Sei perdonato. No, amore. Facciamo l'amore stasera. Te lo scordi. Cosa guardi nel Champions che non c'è mai la Juve che gioca? Vabbè, ma spero di calcio. Non è qua. Questo calcio, amore. Ma fa bene anche le unghie, sai. Brutto, non dammi qua. Amore, io ho preso una
consegna tutto il gas, ma si vede che tu hai scelto il divano, bello comodo. Perché? Cos'è che non va? Hai risparmiato soldi a quanto vedo, Ormai eravamo su Dustin, dove lo facevamo? Sì, infatti si vede, si vede. Non è Lavora un po' di più, lavora un po' di più magari. Io? Basta tornare pure tutti a carti. Buona che c'è da telecomanda. Andiamo qua. Silenzio anche. Quindi adesso la scarpa. Amore, vuoi farmi male? No, guarda che... Questa sera vai in bianco, No, Questa sera vai in bianco. è un mese e mezzo ormai. Mi Non ce dispiace. la faccio più. Esplodo. Ormai facciamo due. Come? Ti arrangi? No. Ti arrangi? Ce la faccio. Facciamo che ti arrangi? Come al solito, tanto ti ho visto l'altro giorno. Non è vero. Ti ho beccato. Non ero io. Chi era Leo? Può darsi che è stato Leo. Entra in casa. Può darsi perché la stella si è vista È un po' strano ultimamente. Dopo 2 figli, sai. Non scherzare, smettila di masturbarti. Io. Dai. Magari qualcosa facciamo questa sera. Allora andiamo a letto. Spegniamo questa maledetta TV, andiamo a letto. Andiamo. Gentile, mi hai fatto passare davanti. Non si sa mai che se scorreggi. Ma, amore, mi avevi promesso, come mai sei già a letto? Certo che te l'ho promesso, ma protetto. Che culo! Amore, arrivi almeno alla metà di quel metro. Lo supero, amore. Sempre troppo, amore. Veramente, guarda, una vita, sempre, Bene, amore. Possiamo anche dormire ora, che sono anche stanco io. Anche tanto, oltre che a dormire qua. Notte. Notte. Già. Amore. Vai a farmi un tè caldo. Un tè caldo. Dai, già, Ma hai visto che ore sono? non lo so, mal di pancia. Cerca di non metterci una dita. Come al solito. Tempo di farlo. Dai. Ecco qua il tè. Dove sei arrivato? Sì, ecco. Cosa hai fatto? Ho portato il tè. Ma è freddo! C'è dentro l'acqua calda qua dentro. Ma sei il solito stupido! Vai a farmi un tè caldo, dai amore, dai! Sveglia, è veloce! È un'ora che ti aspetto! Ma che un'ora! Dai! Ho mal di pancia! Sei sveglio? C'è nebbia mal polare, amore. Vado un attimo in bagno, simpaticone. Sai? Arrivo subito. Mi devi svegliare queste robe. Sì, si fanno le cose insieme quando c'è il matrimonio, lo sapevi o no? No! Ma devo venire anch'io adesso? Perché io vado di conoscere stai queste là, ore. cretino, stai là, arrivo subito. E non prendere sonno. Tranquilla. D'accordo? Non ti preoccupare, mi aspetto qua. Amore, Amore, hai preso sonno? Già? Di chi è questa cosa qua sul comodino? Non è mia! E di chi è se non è tua? È di Leo! È sempre qua che gira per casa! Come sempre che gira per casa? Leo! Già? Sei sveglio? No. Già?
Sei serio o no? No. Già, tu... Sei serio? Forse sì. Ho sentito un rumore. Io che avevo. Non fare il cretino, ho sentito un rumore veramente, vai a vedere. Stai attento. Sempre. Portati via un'arma o qualcosa. Amore, non c'era nessuno giù. Ho fatto il giro dappertutto, non c'era nessun rumore. Non so cosa hai sentito tu. Sei sicuro? Sono sicuro. Sono stato Sicuro, sicuro? Sicuro. Ma non sai quanto mi sono spaventato, l'hai detto nel letto. Per fortuna. Tra l'altro mi sono anche ricordata che domani non ho neanche la macchina per andare al lavoro, amore. Te vai in bici. Ma- Notte. Ma chi ho sposato? Ciao e grazie a tutti per essere venuti e per... Ciao, grazie a tutti per essere... Ciao, grazie a tutti per essere venuti e per aver sopportato questo cortometraggio. Ciao, grazie a tutti per essere venuti e aver sopportato questo cortometraggio. Ciao, grazie a tutti per essere venuti e per aver sopportato questo cortometraggio. Ciao! Ciao! A dopo italiano. You spin my head right round when you go down, Walk out the house with my swagger, hop in that whip, yo, I got places to go. People to see, time is precious, I look at my Cartier out of control. Just like my mind where I'm going, the women, the shorties know nothing but clothes. No stopping at my Pirelli's on, unlike my jewelry that's always on. Keep telling me it's gonna shower. Call up my homies, it's on and popping the night, cause it's meant to be ours. We keep a fadeaway shot, cause we ballin' this platinum Patron every hour. Lil' mama, ow, you just like the flowers. Girl, you the truth with all that goody power. You spin my head right round when you go down, I watch her go. She got me throwing my money up. Ain't nothing more beautiful to be. It's going down. From the top of the pool, I watch her go. She got me throwing my money up. Ain't nothing more beautiful to be. It's going down. Hey, Charlie must know I'm the man. My money lover like a #1 fan. Don't open my mouth, let her talk to my fans. My Benjamin Franklin's. A couple of grands, I got rubber bands. My paper planes making a dance. Get dirty all night, that's part of my. We building castles that's made out of. She's amazing, on fire blazing, hotter than Cajun. Girl, won't you move a little closer? Time to get paid, it's maximum wage. That body belong on a poster. I'm in the days, that bottom is waving at me like that.